Un saluto a tutti, mi presento, sono Carlo Muzio, ho lavorato per 60 anni nell'elettronica e oltre che il lavoro sono stato preso anche dalla passione per la storia degli apparati che man mano mi passavano sotto le mani. Inizialmente poco, ma passando gli anni è diventato sempre un interesse maggiore. Per cui ho cominciato a collezionare le apparecchiature che mi capitavano per le mani dell'epoca e poi sono andato a cercare quelle più vecchie a partire dall'origine. E così ho cominciato a raccogliere i telefoni dal 1800 in poi, e la televisione dagli anni 30 in poi e tutte le cose così per capire bene com'è stata l'evoluzione delle cose. Quando oggi uno prende in mano un telefonino non si rende conto del lavoro che c'è stato per arrivare lì. C'è stato il lavoro di centinaia di persone che hanno studiato giorno e notte per risolvere i problemi, per ridurre i consumi, le dimensioni, la capacità, e quindi è un peccato che tutta questa esperienza vada persa, che non si conoscano i personaggi che hanno fatto queste cose. È stato il mio interesse sempre cercare di trovare la storia di ogni oggetto e accumularla, solo che col passare degli anni questo accumulo è diventato talmente grande che oggi è difficile gestirlo come spazio, perché ci sono centinaia di oggetti storici che rappresentano tutte queste strade qua, sia nella televisione, nel telefono, nell'automobile, nella navigazione, in tutte queste cose qui, che oggi noi abbiamo difficoltà a gestire. Ci siamo già spostati più di una volta, però gli spazi dovrebbero aumentare e non riusciamo a trovare una soluzione. Ora ci chiedevamo se non c'era qualche possibilità. Siamo a Milano, non siamo in mezzo al deserto, quindi è possibile che a Milano non ci sia qualche anima buona che ci ospita a tenere questa roba in attesa di fare il museo che da sempre sogniamo. Purtroppo il periodo non è favorevole perché era già stato fatto un programma di fare questo museo, poi il coronavirus ci ha bloccato e ci tiene tuttora bloccati, per cui bisogna cercare di impiegare questo tempo a mantenere le cose che abbiamo accumulato e non dover buttare via tutto, che sarebbe un peccato dopo tanti anni. Ecco, il museo che noi vorremmo fare si basa soprattutto sulla storia della tecnologia, non è un magazzino di pezzi come si potrebbe andare non faccio nomi, ma nei magazzini che vendono televisori o radio, lavatrici, frigoriferi, perché lì c'è esposto l'oggetto, c'è magari il prezzo e finisce lì. Purtroppo i nostri musei molte volte imitano questa soluzione. Noi vorremmo fare invece un museo dove di ogni pezzo, di ogni parte c'è la storia e soprattutto le persone che hanno fatto queste cose, perché è un peccato che persone che hanno dedicato la vita a risolvere i problemi siano dimenticati e poi noi passiamo sempre in ultima fila. Gli stranieri ci stanno portando via tutto, prima ci hanno portato via le idee, poi ci hanno portato via gli oggetti e adesso ci portano via quello che è rimasto. Però almeno le persone che hanno costruito, che hanno studiato il telefono, la televisione, non sono stranieri, sono sempre degli italiani. E poi i libri, io vado a vedere sui libri inglesi e di certi personaggi italiani non se ne accenna neanche, come se non fossimo mai esistiti. Dobbiamo far valere il nome dei nostri tecnici, delle nostre fabbriche, quelle che avevamo, che non abbiamo più, dalla Siemens, la Teletra, la GTE, l'Italtel, c'erano tante aziende, non c'è più niente, ma la gente non deve dimenticare che ci sono state. Allora dobbiamo con degli oggetti, con delle descrizioni, tutto ricordare, tutto quello che è stato fatto in questi decenni, diciamo in un secolo, e poi trasmetterlo ai giovani, perché chi non ha conoscenza del passato non ha neanche il futuro. È dal passato che si capisce dove si è sbagliato, dove si poteva andare, dove si deve andare. E noi, se noi riusciamo a far prendere amore per queste cose qua, è possibile che tanti giovani si dedichino ancora a studiare, a cercare, dimenticandoci magari un po' il pallone, scusatemi, ma non c'è solo il pallone al mondo, ci sono tante cose belle che danno anche grandissime soddisfazioni. Quindi, noi vorremmo continuare in questo progetto qua, andare avanti e coinvolgere
molti giovani anche nel restauro, nel recupero degli oggetti storici, perché anche interessante è quello, è la manualità che non esiste più. Qui io vedo dei ragazzi, neanche più tanto ragazzi, che non sanno neanche se il rubinetto gira a destra o a sinistra, cioè bisogna cercare un po' di sbloccare queste cose, e questo si potrebbe fare con un museo interattivo dove anche chi viene può partecipare a fare qualche cosa, prendere amore per gli oggetti, cose che in certi paesi all'estero fanno e qui in Italia invece non riusciamo a fare. Potrebbe essere un punto di partenza, abbiamo bisogno di una mano, se qualcuno è disponibile a aiutarci e noi siamo qui e lo ringrazieremo infinitamente e sarete tutti ospiti graditi di quello che riusciremo a fare. Grazie.